Ti prometto di aiutarti ad amare la vita, di trattarti sempre con tenerezza e di avere la pazienza che l'amore richiede. Ti prometto di parlare quando le parole saranno necessarie e di restare in silenzio quando invece non lo saranno. Ti prometto che vivrò sempre nel calore del tuo cuore e di considerarlo casa mia. Ti prometto di amarti ardentemente in ogni tuo momento, ora e per sempre. E prometto di non dimenticare mai che questo è il nostro sogno. È un amore che capita una sola volta nella vita. Sei un grande orgoglio per me. Ogni giorno ti guardo, un'ammirazione infinita. Sono pronta a condividere tutta la mia vita con te. Sei la mia certezza, la mia piccola grande donna. Io eternamente tua, tu eternamente mia. Ieri, oggi e per sempre. Ti amo così tanto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.